Padre, io dammi la mia parte, vado via. Voglio girare il mondo, non voglio più star qui. Prendo le mie cose in un attimo finito, sento dentro me che avrò fortuna. Il mondo ai miei piedi avrò, tutta la gente parlerà di me. Addio, padre mio. Questa sera, amici, andiamo a divertirci. E come questa sera, ce ne saranno ancora. Non pensiamo a niente, poi domani si vedrà. Restiamo ancora insieme, finché l'alba. La vita va vissuta così, meravigliosamente così. Sto bene io con voi. Ma cosa ti succede? Non mi lasciate adesso che ho bisogno. Ma che illuso che sono stato, io che credevo avessi degli amici. Il loro amico è stato il mio danaro. Finito questo, anche essi sono volati. Ora che sono solo con la mia miseria, penso ai servitori che sono in casa mia. Ma mi sono deciso, tornerò a lui. E contro a te, mio dolce padre, io perdono, chiedo a te. Oh, figlio, ti aspettavo, io non dormivo per pensare a te. Porta a te la più bella delle bestie date di un anello. Per lui che era morto ed ora è vivo, che era perduto e stato ritrovato. Grazie a tutti. Grazie a tutti.